Una madre. Ha un fiuto che va al di là di tutto. È lungimirante. Una cosa è certa, ti ama ed il suo amore comprende i tuoi errori, i tuoi no, le tue disubbidienze, soffrendo ogni volta che ti dice no. Una sofferenza che i tuoi giovani anni non sanno leggere nei suoi occhi. E non lo capirai mai, arrivando ad odiare quella presenza silenziosa e vigile, pronta ad accoglierti a braccia aperte, quando ti servirà un abbraccio sincero e amorevole, un porto sicuro cui approdare, dimenticando in un istante il suo dolore, per consolare il tuo pianto. Ci sarà sempre che tu lo voglia o no, perché è tua madre. Una madre è così, per la vita, e non potrai fare nulla per distruggere il suo amore. Grazie a tutti.